Ciao a tutti ragazzi, io sono Umberto e ben ritrovati in questo mio nuovo video. Oggi volevo parlarvi della famosissima Florence Newton, o meglio definita la strega di Youghal. Ma come di consuetudine ragazzi, prima di iniziare questa avventura, vi ricordo di iscrivervi al canale, di tempestare di like a questo video e di attivare tutte le campanelline. Ma non solo, condividetelo anche su tutti i vostri social. Ma ora partiamo. Il caso appunto di Florence Newton si inserisce in un contesto storico molto complesso. Tra il XVI e il XVII secolo la caccia alle streghe raggiunse il suo apice in Europa, con centinaia, migliaia di uomini e donne accusati di praticare arti oscure, venendo spesso condannati e giustiziati solo sulla base di prove inconsistenti o confessioni estorte addirittura sotto tortura. Anche se la caccia alle streghe in Irlanda non fu proprio così intensa come magari in tutte le altre parti d'Europa, vi erano comunque fortissime tensioni religiose. Durante questo periodo, infatti, l'Irlanda era fortemente influenzata sia dalla riforma protestante che dalla controriforma cattolica, e l'Inghilterra, prevalentemente protestante, cercava di consolidare il suo dominio su tutta l'isola. La religione però giocava un ruolo fondamentale nella vita quotidiana e nelle leggi, e le accuse di stregoneria spesso e volentieri riflettevano conflitti religiosi, economici e sociali. In questo clima così turbolento, le persone più vulnerabili, come ad esempio donne anziane, vedove e coloro che vivevano anche ai margini della società, erano le prime ad essere accusate di stregoneria. Ma arriviamo proprio a Florence Newton ora, perché venne descritta come una donna sia povera e probabilmente anche anziana, e divenne anche lei, come tantissime altre, bersaglio di accuse quando nella cittadina cominciarono a verificarsi eventi spiegabili. I processi di stregoneria però in Irlanda erano molto rari e raramente si concludevano con delle condanne, ma il caso di Newton rappresentò una vera e propria eccezione. La vicenda infatti che portò Florence Newton ad essere accusata di stregoneria iniziò nel 1661, quando Mary Longton, una giovane serva, cominciò a soffrire di misteriosi malesseri che nessun medico riuscì a spiegare. Secondo molte testimonianze, infatti, Mary accusava forti dolori, convulsioni e apparenti sintomi di possessione demoniaca, comportamenti che ovviamente suscitavano forte terrore nei presenti. I cittadini di Youghal, infatti, convinti che questi sintomi fossero il risultato di un maleficio, iniziarono a sospettare fortemente di Florence Newton. Si credeva appunto che Florence abbia maledetto Mary dopo un alterco e aveva rifiutato di dargli cibo, ma non solo quello, anche l'emosina, e dopo questo incontro la giovane cominciò a manifestare quasi immediatamente questi sintomi. In particolare però uno degli elementi fondamentali su cui si basava l'accusa era il cosiddetto bacio stregato. Secondo svariate testimonianze, Florence avrebbe dato a Mary un bacio, un gesto che si riteneva palesemente fosse un veicolo per il maleficio.
bacio infatti fu indicato come la principale causa di tutte queste misteriose sofferenze di Mary, e la Newton per questo motivo venne accusata di avere usato appunto la magia per provocarli. Il processo contro Florence Newton ebbe luogo nella cittadina di Hugo proprio nel 1661. Questo fu un evento pubblico che attirò tantissime persone e le testimonianze contro di lei, ragazzi, furono davvero raccapriccianti. Molti testimoni infatti affermarono di aver visto la giovane Mary Longdon soffrire di convulsioni terrificanti e parlare anche con voci demoniache, e qualcuno sosteneva addirittura che sputasse dalla sua bocca oggetti metallici e spilli, un fenomeno che spesso, non solo all'epoca ma anche tuttora, viene associato a veritiere possessioni demoniache. Durante questo processo però Florence non ebbe alcun diritto ad un avvocato, né tantomeno a un qualsiasi supporto legale. Veniva trattata purtroppo con molta durezza e i giudici venivano influenzati dai pregiudizi dell'epoca contro proprio la stregoneria. La prova principale contro di lei fu proprio Mary, che sosteneva appunto che quel bacio che gli avrebbe dato la Newton fosse stato l'origine di tutte le sue sofferenze. Ma ragazzi, pensate che si sostenne addirittura che Newton avesse fatto un vero e proprio patto col demonio e che fosse anche responsabile di altri stranissimi eventi in quella cittadina, come ad esempio la scomparsa di latte di burro nelle case o la morte improvvisa così di punto in bianco di animali. Queste accuse però, essendo molto deboli secondo gli standard giudiziari moderni, all'epoca erano considerate molto più che valide. Infatti uno degli episodi più inquietanti di quel processo fu proprio la testimonianza di Mary, durante il quale si diceva che la giovane entrasse in una sorta di trance, gridando e agitando le mani come se stesse combattendo con una forza invisibile. Mary sosteneva che in quei momenti sentisse la presenza di Florence Newton anche quando lei fu sotto custodia. Questi dettagli furono segni evidenti dell'influenza malefica della Newton e contribuirono ad alimentare un clima di paura, di tensione, sia nella corte che fra tutti i presenti. Il processo, ragazzi, si concluse con una condanna di colpevolezza, ma nonostante la mancanza però di prove concrete, Florence Newton fu giudicata colpevole di stregoneria. All'epoca la pena per questi reati, ovvero appunto proprio quello della stregoneria, era purtroppo la morte, e così la Newton venne giustiziata tramite impiccagione. Tuttavia però i documenti storici sono piuttosto vaghi riguardo alla sua esecuzione e non c'è alcun tipo di resoconto definitivo che confermi se effettivamente la sentenza fu effettivamente eseguita oppure se perse la vita in prigione in attesa appunto sempre dell'esecuzione. Ma raga, il caso di Florence Newton è rimasto uno dei pochi esempi documentati di un processo di stregoneria in Irlanda e ha attirato l'interesse di storici e studiosi per il modo in cui si evidenzia il potere dei pregiudizi e del terrore della giustizia dell'epoca. L'accusa di stregoneria si basava principalmente sia su testimonianze oculari che fenomeni inspiegabili, che ad esempio oggi potrebbero tranquillamente essere attribuiti a disturbi psicologici o comunque malattie non diagnosticabili all'epoca. Però ragazzi, un secondo, perché vi ricordate quando vi ho detto che alcuni testimoni l'avevano vista sputare degli oggetti metallici
anzi addirittura dei chiodi o degli spilli, ecco, quello non penso proprio che sia una malattia psichiatrica. Comunque ragazzi, a parte questo, alcuni studiosi suggeriscono che Mary Longdon soffrisse di un vero e proprio disturbo psicosomatico o di una condizione neurologica come ad esempio l'epilessia, che all'epoca poteva essere solo interpretata come possessione demoniaca. Inoltre il caso di Newton è molto emblematico nel modo in cui le donne, in particolare quelle povere anziane e i casi molto disagiati, venivano trattate con disprezzo in modo così crudele, ecco, dalla società dell'epoca. Non avendo infatti alcun potere né economico né sociale, queste donne diventavano un facilissimo bersaglio di accuse totalmente infondate e la figura della strega diventava una proiezione delle paure e delle ansie della comunità. Oggi Florence Newton viene ricordata come vittima di un'epoca dominata solo dal sospetto e dalla superstizione. La sua storia rimane infatti un simbolo molto importante della persecuzione delle streghe e riflette un periodo molto buio della storia in cui migliaia e migliaia di persone furono accusate e non solo, ma anche giustiziate solo sulla base di superstizioni. Il processo alla strega di Ugal continua ad essere oggetto sia di studi che di riflessioni, in quanto rappresenta uno degli episodi più brutali ed emblematici della repressione che caratterizzarono appunto l'Europa nel Seicento. Ragazzi, purtroppo anche per oggi questo video termina qua. Io spero come sempre vi sia piaciuto. Se è così, mi raccomando, attivate tutte le campanelline e iscrivetevi a questo canale. E mi raccomando, fatemi sapere la vostra nei commenti e condividete questo video ovunque. E noi ci vediamo prestissimo nel nostro prossimo video. Ciao raga, buona settimana e stay tuned.